Oh Giu ma vieni pure tu Meglio morire che stare con voi No ma tu non stai più bene Raga lasciatela sta Odori di morto chi è? È Luca che non si lava le ascelle Ma alla fine vieni dalla parrucchiera Mi trafiggerai piuttosto un pugnale nell'occhio Ma se si sembra venuto Si va a prim c'è Ora invocherò gli spiriti È il fantasma formaggino Raga però basta Sono mercoledì